Era meglio prima di internet, prima dei social, era meglio prima. Con i vini, meglio con la televisione bianco e nero, era meglio senza televisione, era meglio senza macchine e senza fabbriche, senza carrozze, era meglio a piedi, non dovevamo inventare la ruota, anzi era meglio non muoversi, era meglio la caverna, guardare il fuoco, no, era meglio prima del fuoco, carne cruda e radici, era meglio stare nell'utero di Dio, ma neanche, era meglio stelle, polvere, spazi siderali, era meglio non saputi, non pensati, era meglio sputi di pioggia. Grazie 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 Grazie